Nel bel mezzo della festa mi ritrovai a terra, è così che mi venne in mente la ballata della birra. Dicono nasca nei campi la mitica bevanda, quelli che la bevono sono serpi, suono di banda quello che manda, vive nel vetro o nella latta, nei bar poi si diverte, prendine un po' tra ansia e fretta con una sigaretta o con un mazzo di carte, la bevi in autobus e nel treno, in un bosco o in una strada, quando sei pieno la tieni in mano, quando il fusto è vuoto sembra che tutto cada. Se sei una persona importante la bevi di nascosto e ne bevi tanta se sei rappresentante, per lei sei pronto a perdere il posto. La birra vive facendo concerti, il più grande è in Baviera, vi manda a casa tutti storti, se ne vedi uno dritto vuol dire che non c'era, ma lei non si ferma a questo punto, non paga né biglietti né tasse, se non ti ricordi il gusto ti fa il riassunto, non è come il fumo che ti fa venire la tosse, da solo in compagnia con lei, lasciati andare, è ciò che di meglio ci sia, è quella cosa che non devi lasciare. Tra litro, da mezzo, da un quarto, bruna, rossa o chiara, in un bicchiere lungo o corto, l'importante è che sia vera. Fai un salto nel suo regno, è la regina di quel castello magico, non è falsità e nemmeno sogno, a quel che puoi aspettarti di più logico. Nella mia camera impolverata ti abbraccio come fossi un pupazzo, benedetta la volta che ti ho adottata e che ti ho messo nel mio palazzo. Nel corso degli anni sei diventata un modo di essere, fra guai e malanni, sei una ragione per credere. Ma che confusione nella mia testa, forse è scoppiata la guerra, o forse sono le eroiche gesta della ballata della birra. Grazie. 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 Grazie.